No lo so Ma ragazzi ma io sono mutato ragazzi sono mutato ma io quanto sono l'incoglionito Come sei mutato? Ero mutato nel live ma io non ce la faccio Che coglione Ok riparto ragazzi Ciao a tutti ragazzi Buongiorno Pubblicità Bene rifacciamo Ce la farà mai Vado Ciao a tutti ragazzi sono Luke e benvenuti in questo nuovo video dove aggiornerò Degli aggiornamenti aggiornati del mio canale Come avrete visto non ho più la partner con TGN Perché ho avuto dei problemi Mi sono trovato bene con TGN tra virgolette Però ho avuto un'altra proposta E infatti volevo salutare anche chi c'è in chiamata con me Ciao Malento Malento Buonasera Ciao E Angelo Chi è che c'è in chiamata? Buonasera Ciao Angelo Bene ragazzi le ho messo una nuova partner Che non sto qui a dirvi il nome per problemi di copyright e stronzate varie Comunque sia voglio ringraziare due persone che mi hanno aiutato ad avere questa partnership E sono due persone fantastiche ragazzi sono delle brave persone E sono come si dice non c'è una descrizione descritta Possiamo dire che sono due brave persone che mi hanno dato veramente una grossa mano Che sono Beck e Akimbo Bene ragazzi Ci vediamo nei prossimi video Seguite anche la serie che ho su YouTube Quella della che siamo in come si dice ragazzi Quella lì dell'hardcore E un'altra cosa da aggiornare ragazzi che abbiamo aperto Mi hanno messo su un sito Un sito grande italiano Uno dei più siti più grossi italiani Che è Alter Vista Ho ripreso il sito di Alter Vista Bene ragazzi Ringraziamo Malento e Angelo per essere stati con noi Ciao Malento e Angelo Buonasera a tutti Tutta la gente Tutta la gente è nella chat Per cui direi che da Luke è tutto Ciao a tutti Ok adesso lo carico Va bene? Che schifo di video Ma io l'ho messo Luke non c'è tanto cazzo scusami Però Luke Ragazzi pensate che tutta la chat era con me Ma che coglione Tutta la chat la sapeva tranne voi Cosa? Che vi stavo trovando Sì sì lo so Dopo che hai detto Akimbo ho capito tutto Comunque Edo ti puoi anche smutare E' morto No parto di scherzi Parto di scherzi Andrea se lo faccio domani il video Non c'è voce stasera E fallo quando cazzo vuoto se lo fai Lo faccio domani con calma No ragazzi sto morendo di caldo Lo farei scazzato lo giuro Sì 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 sì